Ho fatto qualcosa? Assolutamente no. Mi sono messo su Youtube a guardare i video. Esattamente. Wow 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 wow! Maive è stupida, tanto meglio. Anche Dredge. Minchia che bello. Oh no! Oh no! Sto caricando! Sto caricando! Stavo caricando! E' uccisa! Wow! Fanno maluccio tutti quelli di assieme! Aia! Aia! Merda! Vai uccidimi! Ci muori adesso! Bione! Merda! Maledetta! BOOM! Easy! BOOM! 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 Ho ucciso Maive con 81 di danno! Quanto cazzo di danno ho subito! Quasi 13.000 di danno! BOOM! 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 Dietro di te, dietro di te La uccido io, vai uccidila Aiuto Vabbè faccio tutto io Ma io mi sto facendo inseguire Puttana Eh ho capito ma poi dopo che te ne sei andato via Ho preso di mira a me Bella, dietro di te Rukus Merda Merda, merda Ah troppo Cazzo 14.000 danni ho subito Per morire Vivian Easy Che male Oh no non vedo niente Come così a casa Intanto che non vedo Ucciso Merda ho beccato solo lui Ciao ne Uccisa prima che entrassi in base Lo Devo recuperare un po' di vita Ah anche lui Vai Bellissima Dietro di te ma io Nooo mi ha ucciso in volo Cazzo Mori Ah Vivian Ti ho detto io che saltavamo questi Sì Ma panico in realtà no Più che altro che Cominciamo a trovare gente che Che si mostra molto forte Poi Che lo sia è un'altra cosa Vedo già Vivian Che adesso salta in aria Vivian da te Uccisa Bella C'è Maiv Uccisa Eh oh tu non la prendevi Puttana Da merda sono nel posto sbagliato Ma c'è anche il dredge qui Ho sbagliato Merda erano uno davanti e uno dietro Cazzo Io ho sbagliato completamente skill Volevo ricaricare invece ho usato la F per scattare avanti Caglia L'uccisa sì nell'ultimo momento proprio Questa è stata bella cazzo Sì Sì Non male Niente mi toccherà risparmiare per Zin Quindi niente dredge O Vivian Sì Vivian l'hai comprata vero? Vivian sì Sei che ti sei lamentato che non era come era un tempo Cazzo hai fatto due assist infili me maledetto Sì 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 Sì